Ci siamo, ci siamo, la perculata inizia, quello che piange sull'autostrada, quello, il bambino, Pazzino, Pazzino, ci credi ancora? Noi per lo scudetto ci siamo ancora, stavate gufando, stavate gufando lì aspettando la sconfitta e invece no, un pareggio d'oro che ci dà ancora delle speranze per lo scudetto, perché io ci credo ancora, e l'Inter questa sera perde con il Cagliari che deve prendere punti per la zona salvezza, noi andiamo avanti ragazzi, il sogno procede ancora, noi non moriamo e vinceremo questo derby e andiamo a prenderci questo scudetto, silenzio guf, state pure sul divano, noi portiamo i risultati. Samuele, Samuele.